Nuovo aggiornamento di Fortnite, ma che bello, sono state aggiunte un sacco di cose, oggi interrogazione a placcia, che cosa è stato aggiunto, sentiamo Allora, so solo che è stato aggiunto la navicella che accompagna l'autobus, perché io mi sono distratto e mi sono buttato prima Bravissimo, complimenti, dopo le armi in via, vediamo le armi Le spade laser Ah ragazzi, guardate che bella, guardate che bella la navicella Raga, non devi interrompere un'interrogazione, non devi interrompere un'interrogazione in caolo No, adesso non so più io come andare avanti, ma scusa Comunque hanno aggiunto un'arma che tipo spara cose, la spada laser, e dopo un'altra arma mitica che c'era già Aiuto, è ferro, è ferro Eh, ma pure tu sei morto, porca vacca Via, via, via Aspetta che non ho armi, è un problema Allora, ok, ho preso tutto Aiuto, calpi da me, calpi da un dramma Ok, lo vedo, provo ad andarlo a pushare, attenzione No, non è vero, aiutiamo Braga, aiutiamo Braga Qua sotto, oddio, c'è, è uccido un cadavere dalla porta Questo è lì voi invece Uccideteli Uccideteli tutti amici Aspetta, l'ha distrutto di brutto No, no, l'ha distrutto, tranquillo, è morto, è quasi morto È one shot, oh, non ho più materiale, non ho più culpi, aiuto Lo piccono, lo piccono, lo piccono Aiuto No, raga, non ho più nulla Lo uccido, lo uccido, dov'è? Lo piccono Picconato Non mi voglio credere Oh, mio Dio, raga, che se ne hai però tu ho appena fatto Bravissimo Placione quando non c'è me che sta diventando 3.000 volte più forte Non è che parla Oh, attraverso Non è che parla, Placione, ma gioca male Ma basta, Placione, sei troppo forte Mi calmo, mi calmo Mi fai sfigurare, scusate, non è bello Per me sta giocando Mega al posto di Placione, ma parla, Placione Dici, oh, spade laser Aiuto, aiuto Vai, vai Lasciatemi tutte le nuove ermi mitiche Vabbè, si prende tutto, mamma mia che maiale Eh, ma perché io sono il proprietario del canale, devi capire che le armi fighe Ma fammelo almeno vedere, dai Guarda, ce le faccio vedere, questa è la spada laser Bella Oh, oddio, andiamo, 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 basso Raga, provo la spada laser Fermi tutti, non uccidetevelo Non uccidetelo questo tizio Ma scappa Sta scappando, spaccategli le ruote Ok, una è andata Due sono andate, quasi Due sono andate È morto Si va per la terza? Vabbè, anche quattro, sinceramente Ok, è morto Eh, vabbè, ma quante cose c'ha per scappare Sto sfigatone Niente Va bene, lo lasciamo andare Eh, bisogna lasciare andare Qua la gente che scappa non ci piace A noi, noi vogliamo la gente Oh, ragazzi, c'è un tizio con una nuova arma Ecco la nuova arma, quella più interessante di tutte Lo cecchino in testa Tre Aspetta, eh no Ma placi dimmi Ti odio Cinquanta tre Guarda che Quest'arma ha solo tre colpi e dopo sparisce Quindi se li usa perché ti sei fatto vedere Io ti prendo a sberle Cioè non è bello È un lanciacorse Vai, pushatele Non fateli per usare le cose A parte che, che cavolo è Marto uno Bravo Marto anche lui con l'arma Mamma mia Bravissimo, bravissimo Bragele La lama rosante Vabbè, Calpi, vedi qua il tizio, eh Che è questo qua il tizio È questo qua Oh, yes Eccola qua la nuova arma Il lancia segaci Oh, otto armi, rag E ha otto colpi, ok Ma ragazzi, c'è un pesce C'è un pesce nella bolsa Vabbè, andatelo a d'ucciderlo Andatelo a d'ucciderlo, eh Andatelo a d'ucciderlo Spera che voglio provare il lancia segace Un secondo, non uccidetelo Non uccidetelo Troppo tardi Ma cosa Ma, grazie Ma, ragazzi Ma, grazie C'è un altro là Non ucciderlo Non ucciderlo È nella bole Ok, no, no Distruggergliela Se riesci No, non c'è Ma, tra l'altro Questa città, ragazzi, è nuova No, è nuova, è nuova Ragazzi, c'è gente da me Aiuto Ho distrutto Poi, non uccidere Almeno lui Che voglio provare l'arma Ma, sono tanti C'è un tanto aiuto Ok, allora Devi tirare nel mucchio, eh Fermo No, non l'ho beccato Aspetta, provo a tirarla nel mucchio, raga Vado Eh, ho sbagliato Ah, ma si ricarica Ok C'è chi ne ha 180 con l'in cima Sparateli Vado a Saskus Saskia Andiamo ad ucciderlo, raga A terra uno Bravo No, raga, oggi si è straforti Cioè, la c'è più Fermo, fermo, fermo Qua non è Qua non è Aspetta, devo sparargli Devo sparargli Devo sparargli il colpo È solo Bilda, bilda, bilda Che così appena questo qua lo venga È qua, è qua, è qua Non lo vedo Eh, vabbè, calpe l'ha ucciso Vabbè, ragazzi Ma si è scandaloso, eh Siete degli egoisti Quest'arma non l'ho mai usata Dovete lasciarmi un po' di pazienza Se vuoi provarla contro il bè Fai pure, eh Eh, non posso farti danno Oh, raga, che cavolo è Un'evoluzione Pokémon No, no È il mio arbrello Ma è l'arbrello di place Oh, gli tiro le chug Che così cresce Vai Questa non la sapevo Vai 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 Cresci, vai Vai Oh, eccolo Oddio quanto è figo Non si può fare nulla Ma tirane altro Vai Vai Cresci, vai Vai Cresci, vai Cresci, vai No, no Vi ammazzo Vi ammazzo Ve lo giuro E qua vi butto tutti fuori Eh, vabbè Però se si mette i muri Presa un muro qua Ah, c'è altra gente Bravo Che cavolo Starma, raga Guardate che sono forti questi È stato attenti, raga Prova ad utilizzarla Se Aspetta Ok Come pensi di utilizzarla Come un po' Non lo so Non capisco, raga Ah, ma è tipo una motosega Fa anche danno alle cose L'ho messato Attenzione Ho 60 E lo butta fuori Che figata, raga Oh, mio Dio È difficile da utilizzare Però A terra Bravo Adesso Ragazzi, ragazzi Dovete venire da me, ragazzi Porto, vole Braga, sono da te Braga, sono da te Braga, sono da te Braga, non sono da te Prova ad utilizzarla da lontano Vai Oddio Mi serve un materiale Il tuo favore Vabbè, va lontano Ok, sono forti alti Vedi a usare quell'arma Eh, no, raga Fa schifo C'è Veramente scarsa 120 a 1 Porca, vaca Ma ne abbiamo uno sotto Place Guarda qua 3, 2, 1 No Si scendete subito Mi rissate 3, 1 Braga, ragazzi Distrutto, distrutto Distrutto La placeria Vado La prossima V Eh, vabbè Ragazzi Ma che cos'è Una delusione Sta passita Ragazzi Io sono Motivella Sono nel posto vero del mondo Allora ragazzi Codice Calpis E facciamo fare un corso di dialettica Place Che ha dei problemi A sopravvivere Calpis Sempre prima Complimenti Complimenti Allora abbiamo provato le nuove armi Devo essere Devo dire Che fanno tutte cagare Cioè complimenti L'Epic Games Ma non è vero Ma come no Fanno schifo C'è solo Ma ma vai vai Guarda Ragazzi Non usate l'essere Vedete in giro Denunciate l'Epic Games Perché è impossibile Che facciano uscire Sti schifezze Veramente terribili Io vi ringrazio per la visione Codice Calpis Un corso di dialettica Di lessico Ho messo me Queste cose qua Sia per braga Che per piace Incredibile Ragazzi Io prendo solo Io cos'ho fatto Scusa Io non ho sbagliato nulla No no Prima c'eri tu Che sbagliati A parlare l'italiano Adesso ci piace Ma era un momento In tensione ragazzi In futuro ci sarà Meg Che spero che non venga mai L'alfabeto Comunque noi ci vediamo In un prossimo video Ciao ciao Grazie a tutti